Ci troviamo nel centro di Ferrara, in via Garibaldi, a pochi passi dalla cattedrale, dal castello e dal teatro comunale. Qui siamo di fronte a Palazzo Bentivoglio. Questo palazzo venne costruito a metà del 400 per volontà di Borso d'Este. Poi alla fine del 500 prese la meravigliosa struttura, forma, gli altorilievi che vedete vennero commissionati dalla famiglia Bentivoglio, che diventò proprietaria di questo palazzo. In questo palazzo hanno soggiornato cardinali, personalità di primo piano non solo della città ma anche di rilievo nazionale e anche internazionale, perché nel 1796 venne ospitato qui Napoleone Bonaparte quando fondò la Repubblica Cispadana. In questo palazzo abitò il marchese Guido Bentivoglio, che era il mecenate, uno dei mecenati di Antonio Vivaldi. Antonio Vivaldi scrisse al marchese all'indomani del grande successo che ebbe il Catone in Utica nel 1737 presso il Teatro Filarmonico di Verona. Per questo motivo consigliava vivamente al marchese di ospitare l'opera a Ferrara, ma dovette scontrarsi il marchese Bentivoglio contro il netto rifiuto del cardinale Ruffo, che non voleva che Antonio Vivaldi venisse a Ferrara perché lo accusava di essere un prete che non diceva messa e di vivere insieme alla cantante Anna Giraud. Poi la musicologia ha dimostrato che Vivaldi era stato dispensato dal dire messa perché soffriva di una forma d'asma gravissima. Quindi a 300 anni di distanza intendiamo porre rimedio a questo grave torto subito da Antonio Vivaldi, portando qui a Ferrara, nel teatro comunale intitolato a Claudio Abbado, questo magnifico capolavoro del prete rosso, Catone in Utica. Catone in Utica, un'opera dalla drammaturgia avvincente, anche grazie ad un libretto importante di Metastasio. Un libretto che sa cesellare sapientemente i personaggi, i quali risultano sempre tridimensionali e mai piatti. La vicenda consta in uno scontro militare fra Cesare, forte, e Catone, che invece è in sofferenza. Quindi abbiamo un protagonista particolarmente interessante proprio perché debole. E restituire la debolezza in un personaggio è qualcosa di molto sottile e molto difficile da un punto di vista attoriale. Noi decidiamo di ambientare questa storia non ai margini di un campo armato, di un campo di battaglia, come potrebbe ragionevolmente supporsi, bensì in un contesto civile, in una casa, una bella casa, una villa sul mare. E pensiamo che questa ambientazione sia funzionale a potenziare per contrasto il dramma e lo squilibrio interiore del protagonista, di Catone, l'ordine formale della casa, della villa, di questo contesto civile, potenzia il disordine interiore, morale, del protagonista. Questo Catone in Utica è uno degli ultimi capolavori di Antonio Vivaldi nel campo teatrale. Vivaldi nella sua tarda maturità affina un linguaggio musicale estremamente ricco di sfumature, di nuance, di colori, e l'abbiamo ritrovato nel Farnace che abbiamo prodotto qua al Teatro di Ferrara, e lo ritroviamo totalmente in una delle ultime opere del 1737 di Vivaldi, che è alla fine della sua carriera. Lui non sa di essere anche alla fine della sua vita,
Da lì a 4 anni scomparirà, andrà a Vienna, dove troverà purtroppo l'insuccesso e la morte, perché Vivaldi va con le speranze di mettere in piedi l'ultima sua opera, coperto dai debiti a Venezia e in tutta la terraferma, e purtroppo troverà la morte. Quindi nel 1737 Vivaldi ha, diciamo, l'ultima sua grande primavera, e ce l'ha con il Catone in Utica, che lui rappresenta a Verona. A Verona ancora lo applaudono, ancora è un uomo di successo. A Venezia no, perché Venezia fagocita tutti i suoi artisti. Venezia trita e consuma tutta l'arte che viene fatta, perché c'è una moda ferocissima. Il teatro a Venezia produce in continuazione opere nuove, e Vivaldi è concepito e percepito come il vecchio Vivaldi. L'abbiamo già ascoltato, anche se la sua musica è completamente rinnovata. Lui sta, diciamo, prendendo tutto quel che poteva prendere dalla nuova moda napoletana. Il gusto napoletano era quello che imperava negli anni 30 del Settecento, aveva scalzato completamente il gusto veneziano, e sentiamo nell'opera, nel Catone, delle forti influenze di questo gusto napoletano. Quindi noi ascoltiamo questo Catone come, diciamo, uno degli ultimi suoi grandi capolavori. L'opera è incompleta, è giunta a noi orba di un atto, ma nella sua incompletezza devo dire che è perfettamente intelligibile, perché comincia dal secondo atto e finisce con il terzo, quindi comincia proprio da quando la scena e la vicenda entra nel vivo. Quindi, diciamo, anzi, perdiamo forse qualcosa che è l'inizio lento per entrare nel pieno della narrazione. Quindi con questa opera Vivaldi ci lascia una delle sue ultime sigle, delle sue ultime firme, e noi l'ascoltiamo e la viviamo con grandissima partecipazione, con grandissima gioia.